Non avanzare oltre! Sono Ares, il potente dio della guerra. Ti farò a pezzi! I miei artigli ti ridurranno in polvere! Grande Ares, il mio nome è Phoenix. Sono qui per sconfiggere Tifone. E ho bisogno dell'aiuto del dio della guerra. Credi che la mia potente spada sia a disposizione di chiunque la richieda? Non farmi ridere! Io non volevo mancarti di rispetto, ma non posso farcela senza di te. Mi hai fatto perdere la pazienza. Fuggi, mortale, prima che tu debba assistere alla tua stessa distruzione. Ti divorerò il fegato, gli occhi e ultimo, ma non meno importante, il tuo piccolo cuore tremante. Cavolo. Va bene, fine dei giochi. Sbrigati. Sfilettami! Metterai fine alle mie sofferenze, fallo! Cosa? No, no, calmati, io! Cacata! Pensaci tu, o lo faranno loro! A me. Avanti, fammi a fette. Sono un pollo, un patetico pollo chiocciante. Sto cercando Ares. Non è... Sono io! Un tempo ero il potente dio della guerra e ora sono ridotto a un mucchio di piume spaventate. Ne sei sicuro? Certo che ne sono sicuro! Scusa! Ora sfilettami! Risparmiami questa vergogna! Ma tu sei Ares! Sempre il primo a lanciarsi in battaglia sul suo carro! Sparta deve a te tutte le sue vittorie! Che fine ha fatto il tuo celebre orgoglio? Sei l'incarnazione della violenza! Vorrei che tu fossi l'incarnazione della violenza, così tutto questo finirebbe! Ormai non faccio più paura a nessuno! E da quando il potente Ares si cura del giudizio altrui? Hai vinto guerre! Puoi abbattere Tifone! Voglio dire, potrai ancora, non so, pensare a una strategia o qualcosa del genere! Guardami! Non riesco a impugnare una spada! Al primo cacodà! Diventerei lo zimbello del campo di battaglia! Anche la mia amata Afrodite mi ha respinto non appena mi ha visto! Ma ho fatto tornare Afrodite quella di un tempo. Potresti avere una possibilità con lei. Oh, una splendida dea innamorata di un pollo. Di certo sarà illegale. Ma che illegale? Ascolta, i soldati, i miei compagni, gli abitanti della città, mio fratello, sono stati tutti maledetti da Tifone. Hanno bisogno del tuo aiuto. Puoi cercare di impietosirmi quanto vuoi, ma la realtà è che questo animale non può aiutarti. Non riavrò indietro Afrodite. E tu non riesci a fare del male neanche a un pollo.
Tuo fratello è praticamente morto. Ehi! E ora lasciami piangere in pace. Cosa che comunque non potrò fare, visto che i polli non possono manifestare emozioni con le lacrime, ma trattengono tutto dentro, per sempre. Allora dirò ad Afrodite che ti sei arreso. Cosa hai detto? Sei solo un pollo, no? Le dirò anche che sei incapace di combattere. Dimentica la tua essenza perduta, non tornerai mai quello di prima. Benissimo, dille che non valgo nulla. Anche se la mia essenza potesse guarirmi, è impossibile per un essere mortale entrare nella cripta, quindi lascia stare. D'accordo, come desideri. Giusto per curiosità, dove sarebbe quella cripta? Proprio là sotto, ricoperta di detriti. È impossibile liberare l'entrata. E usando quella lancia gigantesca? Proviamoci. Orso, mi aiuti? Stupida dannata lancia al posto giusto. L'ingresso è libero. Io vado. Bene. Sarà il tuo funerale. Finirai in pezzi. Prima che tu vada, realisticamente, non hai alcuna possibilità. Magari con la mia benedizione ne avrai mezza. Orso, no! Guardami! Non sei pronto! Bene, il mio ragazzo è un pollo! Tutto torna. È stata una delusione fin dal primo giorno. I figli, che parassiti! Ah!
Fenix si arrampicò superando i grandi piedi del dio della guerra, fatti per ridurre i suoi nemici in polvere. Non vorrei palparti, Ares. Scusami. Pietra scolpita della statua ritraeva la grande forza fisica e la possente muscolatura di Ares. Niente in confronto a com'ero io da giovane. Della guerra, la tempestosa sede della grandiosa fortezza di Ares. Enormi scheletri di mostri sconfitti e gole senza fondo che non portano da nessuna parte. Bella descrizione!
Avvicinandosi al ciglio della rupe, Phoenix avvertì un grande potere. Erano le Moire, le tre filatrici della vita e della morte. Incredibile che le mie figlie mi sfidino a tal punto. Nessun fato dovrebbe essere più potente di un dio. Clodo fila lo stame della vita. L'Achesi ne misura la lunghezza e Atropo lo taglia. Nessuno può farci nulla. Nemmeno tu, Zeus. No!
Canzoni sarebbero state scritte sulla battaglia di Fenix contro il potente Eracle e su come lei lo liberò dalle grinfie del malefico tifone.
Creata per rivaleggiare con l'Olimpo stesso, un paradiso per i piaceri degli dèi. Realizzai tutto questo per loro, nella speranza che mi avrebbero concesso l'unica cosa che non ero in grado di creare da solo. In cambio di questo inestimabile dono, mi avrebbero di certo dato mio figlio.
Hai fatto tutto questo mentre cercavi l'indizio, vero, Fosforo? No. La vuota bellezza della violenza è un manico dorato sulla lama del coltello. L'ho sentito dire una volta. Le povere case di quella gente. Sarò anche debole, ma almeno cerco di vivere per qualcosa che vada oltre il mio orgoglio. E tu, invece? Dove vagano gli orsi selvaggi, giacciono fredde le ricchezze di Re Cocalo, in attesa di essere tessute in templi e giardini, scaldati dal sangue del mio cuore e dalla pioggia delle mie lacrime. Parla forte mentre giri la chiave, amore mio, e potrai entrare nella mia sala del tesoro. Huh!